raccontare la storia dalla fermata dal treno di Spudunsic si scuoin tornare in lavoro di 140 anni. In quegli anni hanno cominciato a fare su i primi ferrovii che univano le città più grandi. Chiator era stata fatta la linea Vignesia-Udine. I documenti dicono che il conte Antonino di Prampero, che era di casa a San Martino, e era stato eletto senatore dal 1880, aveva sostenuto l'importanza militare di fare su una ferrovia che unisce Casarsa a Glemona, passando per Voleson, San Martino, San Sos e Spilumberto. Il 17 di luglio del 1891 era stato emanato un decreto per concordare gli espropri dai terreni in cui aveva di passare la ferrovia. E già San Martino naturalmente sono stati fatti espropri. Gli operai che lavoravano a fare sulla ferrovia, le stazioni e i casei avevano aggustato all'osteria di Gigi Moretta a Spudunsic. Il 12 di gennaio del 1893 veniva inaugurata la linea che univa Mestre a Casarsa e Glemona. I treni però si fermavano dove a Voleson e San Sos. Per poter far fermare il treno a San Martino, il senatore di Prampero aveva voluto fare un casal doppio. Così, dal 1896 venne inaugurata la fermata di Spudunsic. Buonasera e benvenuti all'inaugurazione della stazione. Mi presenti, a chi non mi conoscono, sono Pieri Grillo, di Checco e di Santa Pittaro. Io sono nato il 26 di novembre del 1831. Sono il sindaco di San Martino al Tigrimento e lo sarai dal 1891 al 1897. Dimorerai a 74 anni dal 1906. I passi la parola al Plevan. Dunque, io sono venuto qua per benedì questa bella stazione e mi chiamo Don Giovanni del Piero e sono stato Plevan di San Martino per 50 anni, dal 1954 al 1904, quando il Signore mi ha chiamato. Quando io ieri Plevan a San Martino, hanno fatto sulla iglesia che è stata consacrata dal 1995, se mi pensi bene. Ad ogni modo, questo alle tutto, mi pensi che non venga altro da dire. Si procede. Se non ti metti sul microfono non si sente nulla. Alza. Però io da ridere.
Quando sono passati i primi trenos, non facevano un gran sussurro e la macchina a vapore faceva un gran fumarot bianco. Tutta la veniva fuori di casa a pario di questo mostro che veniva indenanta plan a plan e che sputava fuori un gran fumarot che cui arzeva i vagoni. E non avevi mai veduto una roba così grande. La Inta non capiva come che poteva muoversi il treno senza droppare li vacci sei boss. Per loro erano robis di che l'altri mondo, in dula che era di mies angel diavolo. La Inda al paese di San Martino poteva disporre per la prima volta di un nuovo rotabile, più svelta alla carretta, per poter arrivare per la svelta a Ciasarsa, a Spilumberg, a San Vito, a Udine, a Glemona, e già per poter trasportare roba di qualsiasi genere. Bisogna pensare che le strade di che volta erano piene di sbusis, era già tanta polvere, il paese non era più tanto isolato e la Inta poteva muoversi di più per fare i loro affari e arrivata ai paesi più importanti dal Friuli. L'amministrazione delle ferrovie aveva chiappato su un nome di Monselice per metterlo al casello di San Martino. Si chiamava Marco Trovò ed era mio pari. E quando il casello era diventato fermata, mio pari era diventato assuntore, che si dice quasi un più sul capostazione, come io dico. Durante la prima guerra mondiale e dopo avvenivano altri due assuntori di Cormonsa da una mano. Un lo chiamavano Capo Blanc, perché aveva i cavei blancs, e che l'altro lo chiamavano Capo Ross, perché aveva una musa biela rossa e aveva sempre un sigaro in boccia. Poi dopo mio pari, Zavecciu, ha risultato in pensione e il 19 di ottobre del 1925 il suo posto il è ciappato io, suo figlio Eugenio, che la in tal paese chiamava Nini il Caselante. La mia famiglia stava qui, tal casello, chi a base di che banda qui era la cugina. In disora, naturalmente, li chiamano. E di qua, di questa banda qui, era un'altra stanzuta un po' più grande, là che si vendevano i biglietti. Lì dentro, se vi ricordate, a destra era la misura del metro, che serviva per controllare che potevi fare il banco di paia. Lei aspettava il treno o sentada o in piedi, e qualcuno passava dentro le biciclette perché andava a poci che volta. Sul cantone, o chi appena dentro, davanti alla porta, era un telefono, pensai, che mi serviva per comunicare col dirigente unico, i movimenti dai treni. Il dirigente unico aveva l'ufficio a Spilumberg in stazione, e in che l'ufficio era in tre di loro, pensai, tre di loro, che si devi il turno motori sindì. Io ero sempre puntuale al mio posto di lavoro. Scominciavi alle 5, manco un quarto la mattina e finivi alle 10 di sera. Aspettavi il treno qui, davanti il casello. E quando arrivavi controllavi la int che smontava, la int che aveva di partire, e quando tutto era in ordine, gli devi il comando, l'ordine al macchinista al partito. Poi dopo dicevi subito dentro, col telefono comunicavi il movimento, e dicevi così: treno 126, arrivata al 927, tornata a partire il 928, trovò fine. E chi tu trovò fine, declamato sempre con lo stesso tono di voce, era stata la memoria e tal ricordo di tanta gente, che ha ciappato il treno qui, dalla fermata di San Martino. D'unvier, quando era freddo, impiava una stuta qui per scaldare la stanzuta, e di sera capitava
che i miei amigos venissero a cercarmi in stazione, dopo una certa ora naturalmente, e si fermavano, qualche volta in tutta la notte, a Zuia di Ciati si dimora, non dove lo fammi compagnia, ma soprattutto per Zuia. E mi ricordi che i cavalieri più di spesa erano Beppi e Virginio Moret, Gino Gattolin, Beppo Berzat, Carletto Moret e Nodal Masorin naturalmente. Dal 1914 al veniva accopata a Sarajevo Francesco Ferdinando d'Austria e la sua femmina. Questo assassinio è stato che l'ha provocato la prima guerra mondiale. Il 24 di maggio del 1915 l'Italia entra in guerra contro l'Austria e Ungheria e dal 1916 declara guerra alla Germania. Dal Friuli avevano combattuto tanti battaglie e tutti i giovani che sono abili avevano inclamato sotto dagli armi sparsi a combatti. Dalla stazione di San Martino partecipano tanti giovani ciapanti il treno per presentarsi tali casermi dopo gli essi mandati al fronte. E in questa stazione di volta in volta è stata o sotto gli austro-ungarici o sotto gli italiani. Il treno veniva a Doprat ence per fare i pellegrinaggio.
a Glemona dal santuario di Sant'Antoni, a Udin dal santuario di Madonna di Taligrassis, a San Vito dal santuario di Madonna di Rosa e a Sividà, così dopo a piedi fino al santuario di Castelmonte. Una volta un giovane, che era di Glemona, aveva ioduto una biela fantasia di San Martin, che era giù in pellegrinaggio a Sant'Antonio con Soagna. Che il giovane, tanti innamorati che biela fiola, allora venuta a San Martin col treno per poter incontrarla, ma non lo badava, perché non gli piaceva e faceva di tutto per non incontrarlo. Allora il giovane di Glemona è tornato a casa col treno, un po' dispiaciuto dall'atteggiamento della nostra giovine. Signor, vi ringrazio che sono arrivata. Però qua noi siamo nessuno. Ma tanto si stracca i vestiti. Le mie gambe sono piccate di una volta. Beh, in tanti aspetti mi sa che posso fare una tabaccata. Buondì, nonna! Mostro di pisso! Se spaventi ti mi spacciata! Gli occhi! Ah, si ti ciappi! Ma chi mi vegnerà sdongia? E lo diserei a Tomari! Io non gli hai fatto nulla! Ah sì? E adesso con tanti viti che hai fatto per comprare quel ninin di tabacco, io se la borsa! Io chi se robis? Basta là! Ma buondì, annuta sese ciò! Ma io ho detto chi? Ma... E si è arrivata a buon'ora piuttosto stamattina, Allora no, fantulina a me. Ti disarai che le mie gambe sono buoni come li tos. Fatto mo. Insomma. Sì. Buondì femmini, sì, sì, parti sin buon'ora chi? Un po' si li primis. Sa tu tropeit caven per caso? Allora, fammi pensare, per sé che io do per strada la Teresa. Sì? Dopo sicuri sai caven, la Pina, la Tilde sicura. La Santina vegne? La Santina sì, cui frussa mia dita che non mangia mai. E sa tu qui cavenienza? Angelina Kirielenson. Ma non sta dicendo? Sì, che Perché il plevan sarà dome Rosaris, Madonis, non dai, si parchisto, non sta sì, ti has reso. Buondì. E non sareste così a Sant'Antonio per preiamo. E lo sappiamo, ma insomma, senza nessun timore di Dio. Sì. Senza sacrifici non si tira su canaia di sé. A sarandome mal creansas come che birbandi che cu. Arriverà Somari. Bella cades. Buondì. C'è viso di dimmi di gnofia, Nuta. Che ha de fare qualche malegrazia? Il disares al mia fa strunciare tutti il tabacchi verita la tabacchera. Che cu, venga e domanda perdono alla Nuta. Su. Ma io non gli hai fatto noia, gli hai domandato buondì. Mamma, non ti hai da ascoltarlo, vuol dire soltanto così, se lo sai io. Di chi non ti lo farà spi. Nonna Nuta, non ti sarai più buondì. Ma va mamma, mi sempre dita di salutare giusto. Con grazia, che cu. Non come sai dia. Sumo, la si lusta a San Ducius che la Nuta è in Astria. Anzi, ma s'avviso se che mi han contate che altra di. Mi han dita, Sì. Conta, va. Altra di è passata Don Gianaecca di Radic. Insomma, il di dopo, tutti i Radic fla. Sai, mi han dita, Sì. A me mi hanno contato
guarda un'altra, ma una roba di che? Sì, una di, hai colato in tala canaletta plena di aga, hai saltata fuori, era asciutta, completamente. No, me mari a mia vita che per noi si strias, ma si devi tenere così il dedo. Fammi giudico il caello di Maria. Donna sapendo che io a Sant'Antoni non mangi mai. Mi hai fatto il voto. Ah, si sarà votato un merlo che la sposa. Brutta come cazzo. Super lavoro. E con che asa di lavorare poi? Non vuol mica sposare un contadino. No, allora che aspetti il figlio da Loccia Blancia, tu darà scavaranci da entrare. Sì, io dico. Ciao, siamo lì così a Gemona. Siamo a casa tanto. Devo vedere la nostra iglesia. Sumo, Tony. Si sa che quel di lassù arriva tanto in alto di quel di Caiù. Dai, va. Cosa venantri? A lei che Sant'Antonio di chi vi conosce? Invece perché lassù si sforesti? Ma la sei voi. Allora, vieni una presa. Tony. Bene, pensa. Sì, ma dove voi siete dove c'è che si speregna? Tony, bene, pensa. Salutami, Sant'Antonio. Credi che arriva, mi raccomando, che non si darsi nuca su di San Iacu e di Villa Sgarfa, dopo alle Bordisora e San Suado. Qui mangia, buon salette, masurini, sicchi, un sic. Sempre donza, sempre ultimi. Tira fuori il fasole la corona. Beh, non la vino di sì. Vino di sì un pellegrinaggio sino al marciato a Clemone. Insomma, e intanto prendi dot, non si saluta più, che? Sia lodato Gesù Cristo. Alla ragione cal scusi, signor Sempre sia lodato, sempre sia lodato. Scusi. Mi raccomandi,
Tutti sa di giù, eh? Sì. Sai, per me, signor Plevan, al pol metti la mano sul fuoco. Vabbè. Cadica però. La San Pierdi. E sei tutti, no? Qui mance. Aspetta un momento che io dico la lista qui. Dunque, Anuta non mangia mai, naturalmente. Elina Pina Rosina. Bon, qui mangia, mi pare che Lucia. Ah, ma s'avviso se? E che stanotte mio barba mi han dita cacciata alla clav dal camarin e sicché l'ha fatta vacillare tutta la notte, ora femmina stamattina sei su da clamala ma aveva un pulineri, era tutta malconsada, ora femmina è allora non vedo che ma dai io sono venuta per un pel perché mia madonna non voleva tenermi il nini che lei con la marmutina. Dai, pugma, sei qua, pugma, dai. Assassino, chi ti parla che è sicuro? Dai, Clemone, dai. Non già plan. Dai. Plan. Femmine. Lasciami finire davanti, che cosa mi gusta? Che naia, insommitti, mi gusta, Ridite vosai, canaia, che arriva lassù, in aridispi, ma se che qua anche si sa glenona, i David vi bussa tutto il culo alla vecchia. E ieri sera a mangiare fagioli e versi. Anuta, parai tindenanti, vino orari da rispettare, forza. Ora signor capo Anin. Con calma le pitin che vita. Anin. Porco assassino! Nessuna creanza.
ogni dì, che cuberzati il pustin, al partiva dalla posta e aseva in stazione a aspettare il treno. Al consegnava un sac pieno di lettere e di pax e ne ritinava un altro. Gran parte delle lettere arrivava dai nostri emigranti che scrivevano a casa, dalla Francia, dall'Argentina, dal Canada, dagli Stati Uniti, dall'Australia, dal Belgio e dalla Svizzera. Arrivava in lettere anche dai giovani che erano sotto la naia e dagli fantati che erano a servire. Tanta di San Martino mandava via per posta pezzi di formai, mitudis da un sacco di tela blancia che veniva leat con spali e plombat dalla bottega di Ada di Pupi. In team di guerra scrivevi dal front i nostri giovani militari e qualche volta le lettere passavano sotto la censura. Dal front russo arrivavano in lettere in cui i nostri soldati scrivevano della loro speranza di poter tornare a casa sans e salvi. Ma di sé di loro non si è potuto sapere più nulla e sono restati in quel paese lontano, forse muas di freddo. Dal fronte russo. Mia adorata Mariuta, ti scrivo sempre volentieri per dirti il mio amore, ma oggi lo faccio con una gioia in più, quella di sentirmi ancora sano e vivo. Perché l'altro ieri mi trovavo nella postazione di prima linea e improvvisamente siamo stati attaccati dal nemico. Non ti dico che inferno. E non te ne voglio parlare per non rattristarti e darti brutti pensieri. Poi sono salito su dove stavano gli altri paesani e ho parlato con Beppi Grispa, Natalino e il Picci. Là era tutto tranquillo. Volevano che restassi con loro, che ero più al sicuro, ma io ho detto di no perché il mio tenente mi aveva chiesto se potevo accompagnarlo all'ospedale di campo con i feriti. Sapevo di tornare in una zona pericolosa, ma non volevo e non dovevo rifiutare il mio aiuto ai compagni più sfortunati. Vedi, Mariuta, si usa dire che siamo tutti fratelli, ma qui diventa verità sacrosanta, come quando a scuola ci parlavano dell'amor di patria. Qui è un sentimento vero, che senti dentro il cuore. È come se dietro quel nome tu vedessi il volto della mamma, dell'amata, degli amici, l'immagine della tua casa, della vigna ben coltivata
del tuo paese tanto bello. Allora succede come se una forza misteriosa ti spinge avanti e ti senti pronto a far scudo col tuo corpo, pronto a dare la tua vita per difendere tutto questo. Perdona, mia cara, questo sfogo, ma è per via di quel sentimento di cui ti ho detto all'inizio, la gioia di sentirmi vivo, col cuore gonfio d'amore, perché secondo me la vita in fondo è amore, o che altro. Dicono, lontan dagli occhi, lontan dal cuore, ma non è vero, perché io non ti ho mai amata tanto come da quando sono così lontano da te. È un amore fatto di tenerezza, di trepida attesa, di desiderio, di speranza. E nelle bellissime lettere che mi scrivi sento che tu provi i miei stessi sentimenti. Continua, ti prego, a scrivermi spesso, perché ogni tua lettera è tanto attesa ed è luce per me, calore, conforto. Non so quanto tempo resterò presso l'ospedale da campo. Ieri ho incontrato Riccardo, è ricoverato da alcuni giorni per un principio di congelamento al ginocchio. Speriamo sia nulla di grave. Ah, ti manda i suoi saluti. Ma tu non parlare a nessuno di questo, perché i suoi potrebbero stare troppo in pensiero. Perciò è meglio che siano informati da lui stesso. Qui c'è tanta neve e fa molto freddo. E non sempre la razione di cognac che ci passano riesce a riscaldarci. Ma tiriamo avanti. Questo non è il peggio per un baldo alpino. Ora, mia adorata, termino questa mia mandandoti tanti e tanti saluti e tanti tanti baci. Tuo, per sempre, affezionatissimo Pino. Oh,
la voglia di tanti giovani di si al monte a lavorare per poter aiutare chi di casa, fare un francut per farsi la ciasuta e comprare qualche ciamput e poi dopo tornare in paese. È scominciata alla fine del Votsento, quando il treno è passato per San Martino. Allora, il giovane che aveva deciso di si lontano, partiva di casa a piedi in una valise di cartone, salutava la parentela, arrivava in stazione, acciappava il treno dopo di aver bussato genitori e frati, e quando il treno partiva, avviaseva il finestrino per gli odi il suo paese e il campanile. I giovani di chi a son partito si può sbendisilo fin quando è passato il treno per San Martino. Dai ultimi signs, che dal nostro Friuli era lavoro per Duccius e qualche emigrante ha potuto tornare a casa e vive bene al suo paese. Tanti emigranti che tornavano in vacanza per il paese, la parentata, gli amici, dicevano sì, l'America è ok, ma scugnevano torna via, con tanta nostalgia come quando eri in partito. Perché ormai avevi implantato le radici lontano di San Martino. Buondì. Io i passi di giudis perché fare la spesa a San Martino. I suoi chi di Salet, ma non sono mai fermata e non è mai potuto ciappare il treno e si fa un giro fino a Casar se mi contentarei o fino a Gradisce a Spilimberg. No, sempre qui Salet Pustunsic e San Martin. San Martin Pustunsic e Salet. Catina! Oddio, la baba del paese. Vai, Giuta Bundi. Beh no. Sono fosse per la strada col Marrusin. Oh, signor. E così, lui è salato, ha picciato al camarin. Oh, signore, in ciacchista adesso. E il cavaliere, a son giù in Celsina. Così, abitato a tirare su. Gialinis, Rassis, Cunins e Masurins. Ma s'era bonis. Ma a proposito di animali, mi hanno detto che ti ha sciolto do fedi su una ghetta, a manco il così mi hanno detto, E cutilà è dita? Ti sa la nuta che sa duccio i petesi di Duccio? Sì. Ti sa Sofia Genoveva, no? Sì, sì. Così? Come hai così? Se vuoi tu dici? È incinta! Oh, signor! Ma non c'è un strasi moroso! Ma tas, dopo Viespo dici che tabaiava col fido al fornare. Ah, pora frutta! Non so se ti aspetta proprio col fido al fornare. Ah, pora frutta! Ma il pies? Non era stata incinta con quel? Oh, signor! Così? Pora sommari, che cui sempre mangiai e metti sanguetti per abbassare la pressione. Femmina! Pora femmina! Cioccheton! Sì. La Madonna petesona che gli ti insierata il camarin! La cugnata vedrà una brutta triste che nessuno lavora! Sì. Ora, femmina Massa Cruz. Ma non ti sa schista? Sua cognata Carolina, che vedova con tanto frutto. Sì, che l'hanno passato. A scummenta il piveggio degli Americi. Per forza. Massa Canaia non sapeva se sanno dotarsi. Maria di 13 anni che tu ci servì a Milano. Sì, Pierin, tu fa. che tu ci predi. Ah, buono. A manco non un piatto sicuro, a manco lo mangio. La contessa! Sì, per via che di Pramparo, sì, che morta l'anno passato, sì, gli ha dato in testamento un 12 era. Per si predi. No, manco li si contenta per lui. Sì. Catina, così? Certo. Io hai fatto la pignata. Madonna, ha preso
Aspetta, che desia fare la spesa. Se non è Madonna. Che venga. E che il padre ti disse che mi fai? Sempre che la donna, io sempre. E ridi como l'emozione arriva sempre da zia Spandiaga. Sono, Pirin, mi raccomandi, ten tant l'onore, in pesi di sostalian e soprattutto furlan. Sal, onesto e lavoratore. E non dimentichiate il nome della famiglia, Tuo padre sperava tanto di te, lo voleva fare studiare. Purtroppo il signore lo so prima e tu ti hai dovuto pensare a tuo fratello Spisovic. Appena che ti arrivi in America, là le tue cosine ti aspetta. Mi raccomando, te viaggio, te inviati voi, È in gamba. E il Prince Bess, in pensi di mandare a casa, che vi tanto bisogna. Ciao. Frutto, aspetta che ti bussi. Si ti è da chattare una fantata, io che non sei di foresta. Sta attenta alle brutte compagnie e va con Dio. E quando tu torneras, e tu mi chatteras al cimitero. Ma sedito su, dai. Dai Pierin, fammi fare la giostra. Tata, dopo? Ma te me l'has promettuta. Pierin, non si sale dopo basta. E mi raccomandi, tieni tu la maglia di lana, un toc di formai, il fias dal vin e li crossi di polenta che ti li mangi spa strada. Pierin, stasera mi fai senza la giostra? Oh, ma l'ultima volta, Sarai fortuna, tornerai con una piena portata, tornerai una piena cotula rosy. Via, pensi di lume, torna presto! E mi raccomandi, su, sam e serviello. E Signore ti benedici e impensiti dalle preghiere di mattina e sera. E mi raccomandi, tenti conto, scriva Marco una volta al mese. Ti partissi, spartimi con te sulle spalle, non vuoi che ti vada via così lontano.
tra la ferrovia e la strada nuova, si era informati dagli busatis, perché avevano già c'era per fare sulla massicciata dai binari. Talmies di questi busatis i frus avevano asoiato, a già passato flors, a già besteutis, a reclamavano le busis di Pieri Basana, che sarebbe stato il pane di Gigi Basana, il nonno di Pormario e di Luciano. Qualche volta, dalla festa di Sant'Antoni, a ballare in Encia, dalle busis di Pieri Basana. I frus, quando asoiavano tali busatis, più di una volta avevano vissuto la ferrovia e i maris stavano in pensiero per via dal treno. Per fortuna non è mai successo nulla, perché i frus stavano attenti e quando io devo di lontano il fumolo dal treno, assciampavano. Qualche frutto allora Encia un po' dispettoso e metteva claps e Encia tocs di fier sui binari per sentire le fiat che faceva quando passava il treno e poi dopo accettava sui tocs che eri stas schissati dai rodis. Quando passava il treno i frus salutavano la intera dentro, assigavi e cessavi i minuti. La in dal treno rispondeva contenta ai saluti dalla canaiuta. A contin che una volta i più grandus avevi impoiato un clap grosso sul binario, pariodisi fuori il treno. Il treno veniva adoperato dalla INT sempre più spesso. I giovani di San Martin che volevano studiare potevano andare a Spilumberg, in dove erano la scuola di armamento professionale e la scuola di mosaico. E c'è tanti fantasini che c'erano il treno, casita le città, ha servito alle famiglie di shows. Prima di partire, i genitori gli facevano tante raccomandazioni. Di solito sapevano che avevano a servire in buone famiglie, perché si informavano dai plevans. Al Vinas e al Sabida era tanta pin di San Martino a giocare il treno, così i marciati di San Vito e di Spilumberg. I contadini avevano per visitare il marciato di Bestis, passavano i presi e se questo era favorevole a venderli o a comprarli. Si chattavano in tali ostaris, a trattavano con i mediatori, a bevevano qualche cotto di vino e i più benestanti si fermavano a mangiare, in pezza a San Vito o in baccalà dal baccaro di Spilumberg. I femminis e i giovani che avevano al marciato a compravano bottoni, cernieris, tena per farsi i cotoris e incia il necessario per la dotta.
un'ora, arriva il treno? Arriva adesso. Arriva, sì. manco male. Chissà se arriva la Marianna. Se arriva qualche che conosca, non c'è mai nessuno che sei sempre pacciam, dove lavorare. Ah, che arriva il treno. Ma è un suyo, Ma che là? Ma mi perdi coglioni! Ciao tutto! Dani! Ma tanti che non si Ma cosa non sono che... ma se la medaglia che ti ha! Oh, pensa che è della prima comunione? La tu comprata al marciato! Al marciato, prima... Ma tu non tu sai noi, no tu sai! Se vado chi vedi io che sono sempre dove poi champs, no io... Così dal mulino adesso, guarda che... Ma io ti ho? Ma ti già ti pensato, però tu non tu sai noi, la mia metà. Sei noi, tu sai... che io sono un soldato, un alpin, reclamato dall'ottavo alpin a Glemone. E lunedì il capitani non smetti in fila dal prim fino all'ultimo e dall'ultimo fino al prim. E nos dice, ragazzi, dobbiamo andare a prendere la Grecia. Ciao Tony, che dite, c'è parla pelagre, c'è parla rogne, c'è fatto una pirula tra la carota e dal quel che lavora di grossi manovris. C'è pigna e c'è la Grecia, sei dito tu. Ma, so io? Bispo, tu eri tu? Io? Io no! Allora te sbatoccio? Allora sai tu, il capitani nos manda in libera uscita. Qui per salutare la mare, col pari, con l'amorosa, con i figli, e tu, cui vai tu? Tu sai, che morosavi con la Genovese che volte, no? La Genovese, ma daccia, me non pensi! Oh, è stata amorosa di tu. E poi, il capitani nos chiama su il zaino sfracellato e nos fa spartire con la stazione. Con la stazione sei detto su po'. Tu eri tu? Io no. Allora tas, rivaschi sin dalla stazione, era la comotiva e sato che sbuffava e piens che non ogni catena quando abbiamo avuto un decimo di sniappe di pugli, no? E il capo stazione al fischio fa, siamo tutti! E nos fa smonta su sulla tradotte. Intanto il caporal di giornata al suona la donata con la tromba. E poi dopo, iupali questi. Ciao Batoccio, se ti palpitano questi, devi provare che ti hanno nominato tu adesso questi, se però avete la detta. Ma questi sono adriatici, va bene che tutto si snette, a sputo sì che ti murerà a Masuris, voto che tutti monti. Allora che con la tradotta arrivava in Bari, stava sin la posse con la barce. E quando si arrivasti là giù per una riva, su per che altre, giù per una riva si arriva a quota 1275 cm,3. E io ieri sulla ponte della picca della spizia della cima della Monte di Besol, pensa tu, di Besol. Fermo un momento, non mi ha capito, torna adesso. Io ieri sulla ponte della picca della spizia della cima di Besol. Ma Bispo, tu eri tu? Io no. Allora te sbatoccio.
dopo 3 mesi che eri là sotto, che eri in plens di rogne, di puls, di cavaletti, di pantiani, eri in perfili d'orifolis. Pensa tu, il capitani hanno sfassato una tatua, in me, pensa tu. Sì, non torni a metti in filo dal prim fino all'ultimo e dall'ultimo fino al prim. E non dici, rigassi! I greci sono a 100, 200, 300.000 chilometri di qui. Chi si sente di andare faccia un passo in avanti e dica di sì. Oh, ciao! Duce che altri come Batoccio sa dici, sì! Io investe per Furlan, mi fa furbo. No! Sotto che l'ho capito? Però Furlan? Ah, non sai, io l'ho capito. E vengo lì. E invece tu andrai. Beh, quel che lo trai. E la raiva, se vuoi con tutti che robe schiacciapati, lì a ciapare i grecs, no? Ora fa bene, se tu che ti dici. E allora, il capitani mi dice, e come partisno, parti. E io ci solo i bombi, sbombotti, bombi saman, bombi sapei, bombi saghe, bombi sa, i tiri in banda il canon! E adesso ti ha tirato in banda il canone, c'è il canone adesso. Che hai tirato in banda per spostarlo, po', perché avevi di passare, no? Ma di spottuare tu! E io no, E allora, il viarsi la porta la trincea dei grecs, e voi via scarponi, a passo di leopardo. Non c'è leopardo, Valere un scuro, che non tu io dai visti chi ha lì. Loms e tons, che ti facevi imporre. Una fumate, un calico di tagliare col cortis. E ogni tanto sentivi crack. Milis? No, ma le erano sorelle che spaccava i piedi. E allora, lì dalla porta dai grecs, e laviarsi. Una bomba davanti, una davanti, una a destra, una a sinistra, una per sopra, una di sotto. 3 mesi di combattimento. Pensa tu, 3 mesi di combattimento. 3 mesi di combattimento adesso. Dopo 3 mesi che il capitano non mi deve arrivare, poi, se non tu mi credi, tu eri tu. Io no. Allora te, sbatoccio. Come che ti dicevi, dopo 3 mesi di combattimento che il capitano non mi deve arrivare, han già pensato che plere là. Senza che è un'angoria tu. Io sì. Ben che lì è tutta un'altra roba. Hai fatte come una plere. Il sperlafono! Bravo! Adesso subito! E allora mi chiama! Caporal bomba! Dove siete? Bomba, perché io ieri prendi bombe, se... C'è di balli, di canone. Caporal bomba! Dove siete? E io, sono nella trincea del nemico! E lui, cosa fite? E io, ho preso 24.000 prigionieri! E lui, portali qua! E io, non posso! E lui, perché? E io, non mi lasciano venire! E così mi ha dato la medaglia. E tu sei molto bene, tu? Io per dirti la verità, stavolta i crodi mi fate milioni. Oh, sei proprio contento per te, sì. Tony. Ho comprato vacciutis. Oh, al di voi li vacci a parte sempre bene, sono a 4 o a 2 giambis. Una blancia e una nera. Che blancia hai fai il latte, so. Che nera, no? Che nera. Gli metto un seglot per sotto, e ciappi la coda così, i meni, alven fuori il caffè nero. Ma va là, qui la conti, Li atto io dove sto? Io no, E la
Aspetta, che non ti sa diciamo. Ho tirato su una razza di galline. Razze sono galline? Una qualità di galline scapesi 20 kg l'una. E fanno 3 osso in dì. E c'è i tornati corti? Sempre. Aspetta, e non ti sa la prima, diciamo. Li tiri su Aga e Rudinat. Ma va, conti le qui che tu svoe! Non si monta un cavallo! Dei cali a te, dove sto? Io no! Ma non ti sa sinciamo la pibiera! Conte! E mi sposi! Oh, sei proprio contento! Santo basta che si diventa vecchiosa, c'è sempre bisogno di una femmina donna! Aspetta, ma santo con chi sposi? Una femmina poi! Crollerai, ma bisogna io di questa femmina! Una femmina? Mi pare che le femmine sono tutte compagne! No, sta qui è vedova. Due volte. Vuole dichiarsi amante la sposi? Dopo, voi tu sapevi come si chiama? Conte! Aspetta che io adesso le trovo, non le... Lo dici dove va a essere su tu? Nuia di mancul che la Iacumina, Kennedy, vero volassi! Che li mangia! Le voci, se li giallini sono tutti il terror di tirarsi! Tipo! La ti duda tu? Io no! Sattu che tu mi hai fatto venire su una solfe con i tabori che mi hai scontato voi! Oh mio Dio, dalla Grecia! Tipo, guarda che io ti interessi la scala col codato! Oh, io ti dai le gambe, ti dai, Sattu! Tu tiri no che costa la farina, no. Certo se che ti dici? Venga, bevi un decimin. Ma sì, dai che sarà la gigiachina che mi aspetta. No.
il Lini Caselante Eugenio Trovò ha risultato in pensione il 16 di maggio del 1963. Sofia, Rita dal Capo, sposata a Chiarcos, ha fatto servizi in stazione per qualche tempo. Dopo di Rita, ha fatto servizi Pierino Scodellaro, Molinar, fin quando le ferrovie hanno deciso di schierare la linea Casassa-Spilumberg. In ultimi anni, le locomotive e i wagoni erano stati sostituiti dalle litorinis. L'ultima litorina si è fermata alla stazione di San Martin la sera del 29 di luglio del 1967. Il Casel, o se volendo miei la stazione di San Martin, finiva i suoi servizi dopo 71 anni. Per qualche anno è passato di tanto in tanto e chiamò qualche treno merci. Gli ultimi vagoni merci hanno fatto servizi con onore dal periodo del terremoto del 76. Adesso il Casella ha tenuto conto dal nevoto del Lini Caselante, Silvio Chiarcos, perché che riguarda il puesto della Calena Sud. Poi la ferrovia è morta, ha cresciuto l'erba caplata tutto. E per i più anziani, tutte le volte che si passa d'ongia, la memoria ancora a tanti avvenimenti. Qualcuno vi lo vi in contatto stasera, ma tanti a saresti in chiamò di contare. Buonasera a tutti, abbinato a questo spettacolo teatrale abbiamo anche un concorso d'arte. Premiamo i pittori che hanno partecipato al concorso d'arte Ho ascoltato i racconti di un treno, lasciandosi ispirare dalle parole di Roberta Salvador. Chiamiamo i pittori Axel Cafilai, Mariana Kokic, Suan Battel, Patrizia Fortunato, Amerigo Deana e Ezio Cipriani. Il 1896 che anno
È arrivato il treno, tutti a saletto per l'inaugurazione della stazione. Il primo viaggio fu emozionante, non era come andare a cavallo, tutto passava veloce, troppo per riuscire a vedere se le ciliegie maturavano o se il grano piegava la spiga. Ora il tempo per arrivare a destinazione era breve e confortevole. E poi l'arrivo, qualcuno fermo sul binario che ti aspetta, ti abbraccia e ringrazia Dio per aver creato il treno che ti ha portato fin lì. Ma cosa succede? Qualcuno piange. Certo, una donna saluta il figlio che parte soldato e maledice quelle macchine infernali che lo portava via il suo bene più prezioso. Un fischio, il treno riparte. Altri visi, altre storie, ma quanto cambiano le nostre emozioni per l'evento di questa macchina. La vita stessa è cambiata, il treno con lei. E con queste le parole di Roberta Salvador, us dire buonasera a tutti e grazie che sei venuti.